Ispirato ad una storia vera A Nicole piacciono una coca Questo vuol dire che è molto curiosa A me piacciono strapazzate Vuol dire che sei molto insicura Mi vorresti dire che gli inglesi sono tutti serial killer E vivi per una volta Quello che succede, succede Non c'è nulla di sicuro e prestabilito Siamo solo noi, la Jeep e la strada Il loro viaggio finirà Una furia spietata Gli occhi di un uomo che incontrerete sulla vostra strada Non oserai guardare Apocalisse arriverà su di un cavallo nero Prima che voi lo immaginate Questo non vale, maschera, ma è una rapina No, non posso, vi buco la testa Ti vuoi muovere? Ci hanno preso tutto Fanculo, ma fanculo È isolato Dovremmo continuare fino a che non arriviamo a questo market Non era così che mi era immaginata il nostro viaggio Mi scusi, sa dove posso trovare lo zucchero? Sta arrivando La risposta a Hostel È so C'è chi nasce preda Anche i predatori Il nuovo horror italiano In questo momento Più di un milione di persone nel mondo Vorrebbero mangiare o essere mangiate da qualcuno Paura Come non mai Ti è mai passato per la mente Di mangiarti da qualcuno? Urla O scappa Un film di Lorenzo Lombardi In the market Ricordate? Siete ospiti In the market Mangia O sarai mangiato